Gatto Rosso. La fine della guerra disegnò nella nostra vita alcune settimane oscure. Dalle pareti della casa era stata tolta l'immagine del duce e la mamma non voleva che pronunciassi quel nome di Mussolini. Eppure quel faccione burbero certe volte ci faceva compagnia e lo chiamavamo a testimonianza dei nostri piccoli giuramenti infantili. La mamma non voleva che uscissimo di casa perché le strade erano piene di tedeschi e di marocchini. Eravamo prigionieri, costretti a giocare tra la cucina e la camera. Angelo voleva a tutti i costi un fratello perché con le femmine non si gioca bene. E mia madre, per non sentirlo più, riuscì a procurargli un gatto rosso, spelacchiato, magrissimo. Era l'unico gatto in giro per la contrada. Gli altri erano finiti tutti in pentola, ricercatissimi in tempo di carestia. Angelo fu felice e in pochi giorni lo addomesticò. Naturalmente Micio era suo e a me era permesso solo qualche volta di accarezzarlo. I due giocavano tutto il giorno, sotto il tavolo, sotto il letto, per le scale. Facevano merende insieme e si intendevano come due bravi amici. Ogni tanto il Micio scappava di casa e Angelo si metteva in finestra a chiamarlo finché miracolosamente compariva. Allora sprangava la porta di casa e lo riduceva prigioniero come lui. A forza di accarezzarlo e di dargli la sua merenda, il gattino era diventato grazioso e cresceva a vista d'occhio. Dopo qualche scappatina rientrava regolarmente alle ore dei pasti. Con un miagolio speciale che solo Angelo capiva, chiedeva scusa dell'assenza e i giochi dei due amici ricominciavano. Un giorno il Micio se ne andò e Angelo lo chiamò invano. Mamma lo cercò nelle case vicine e seppe che qualcuno l'aveva messo in pentola. Nella sua pietà materna, per Angelo inventò un motivo più accettabile. I gatti hanno bisogno di scorazzare in campagna, forse lo ritroveremo nella vigna di Basiano. Stai tranquillo. Per ora non possiamo andare, è pieno di tedeschi, ma ti aspetta, vedrai. Angelo si mise in pace, anche perché era tornato mio padre e lo portava con sé quando andava ad abbreviare i cavalli.